Erano giovani, erano belli, erano scatenati. Ciao Macao, io non so assolutamente chi sei, però è importante che tu ci sia. Darei la possibilità, vorrei che ci fosse la possibilità per tutti di sperimentare la propria arte, senza limini. Ciao Macao, hanno detto che bisognava inventarti, anche secondo me vale la pena. A Milano manca latte, senza latte non si vive e arriva, ti aspettiamo. Molto amore con anche ostinazione. Milano ama creare acronimi originali, uno spazio espositivo con un teatro, un teatro libero aperto a tutti, a prezzi popolari. L'arte che arriva dal popolo, dalla base, io sono antifascista convinto e perciò mi piacerebbe che ci sia dentro qualcosa legato alla resistenza, alla liberazione. Macao Sli cazzi Sli cazzi Sli cazzi Sli cazzi Sli cazzi